Sono Nino Scilipoti e parlo in qualità di vicepresidente WPC Italia. La sigla WPC, l'acronimo, sta per World Powerlifting Congress. Il powerlifting è una disciplina che comporta il sollevamento dei bilancieri nelle tre specialità di squat, distinzione su panca e stacco da terra, in inglese squat, bench press e deadlift. Noi organizziamo competizioni per la nazionale italiana. La sede è qui in Sicilia a Barcellona Pozzo di Gotto. Noi siamo in questo momento a Termigliatore alla palestra comunale, quindi ringraziamo anche il comune di Termigliatore che ci dà la possibilità di organizzare questi eventi qui. Gli atleti che gareggiano per noi hanno la possibilità di qualificarsi per gli eventi internazionali che si svolgono ogni anno nei 49 paesi affiliati. Oggi verranno eseguite le specialità di distinzione su panca e di stacco da terra, mentre ieri abbiamo svolto la gara di powerlifting. La gara di powerlifting comprende anche il sollevamento di squat, quindi sono 3 alzate, di ogni alzata ci sono 3 prove, l'atleta ha la possibilità di incrementare il carico e ogni alzata valida viene sommata a quella della specialità successiva, l'alzata migliore ovviamente delle 3. Il totale mantiene l'atleta in classifica. Abbiamo atleti di tutte le età e di tutti i pesi corporei, iniziamo dai teenager che possono avere anche 14-15 anni fino a atleti master che hanno anche 70 anni. Senz'altro ovviamente un tecnico preparato può seguire i ragazzi molto giovani nella tecnica, molto giovani e anche meno giovani, perché la tecnica per eseguire le alzate è fondamentale per non farsi male e per ovviamente ottenere e massimizzare la resa degli esercizi che vengono svolti. Mi chiamo Luca Tochilowski, sono presidente della WPC Italia, federazione americana, che sono responsabile qui in Italia. È uno sport molto impegnativo, vuol dire che un atleta per una gara di genere almeno sono 5-6 mesi di allenamenti forti, tenendo la dieta, è comunque molto impegnativo. Sono tanti atleti forti che provengono da tutta Italia. Sono tanti i record che, soprattutto per i ragazzi giovani, che vedo che qua c'è un aumento di tanti talenti che addirittura si avvicinano a livelli internazionali. Io direi consigliato da età 14 anni superiore, perché comunque è un sport pesante e che non vorrei che un atleta giovane cominci troppo presto, quindi da 14 anni seguendo con buon allenatore si può già cominciare a essere competitivo nell'evento. Soprattutto seguimento di una persona esperta, tipo un allenatore di esperienza del settore, quindi non magari sconsigliamo ai ragazzi giovani di fare da soli, perché comunque possono farti male, diciamo, perché il sport è pesante comunque.